Tutto ciò che vedi, molte volte fai finta di non vederlo, per stare meglio. Però i buati, i pianti, la rabbia delle persone, è talmente forte che puoi avere pure la musica nella testa. Ma li senti sempre. E' quello che dico, e loro parlano, parlano, parlano. Sacrificato gran parte della sua esistenza. Ma chi glielo fa fare? Didi? Didi? Non ho mai avuto dei momenti di scolamento, magari dei dubbi, delle tentazioni di abbandonare questa lotta. Ci sono cose che nessuno ti dirà, ci sono cose che nessuno ti darà, sei nato e morto qua, nato e morto qua, nato nel paese delle mezze verità. Oh. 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 Ha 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 ha!